Tanto gentile e tanto onesta pare la donna mia, quando l'altro i saluta. Ogni lingua deven tremando muta e gli occhi non l'ardiscono di guardare. E la si va sentendosi laudare benignamente d'umiltà vestuta e par che sia una cosa venuta da cielo in terra a miracol mostrare. Mostra si si piacente a chi la mira, che dà per gli occhi una dolcezza al core, che intender non la può chi non la prova. E par che della sua labbia si muova un spirito soave, pien d'amore, che va dicendo all'anima, sospira.